Benvenuti a Castello Arquato, un affascinante gioiello medievale incastonato sulle colline dell'Emilia-Romagna. Questo pittoresco comune italiano è come un dipinto che prende vita, con le sue stradine tortuose e le architetture affascinanti che si arrampicano sulle colline che dominano la Val d'Arda. Non a caso, infatti, è stato spesso oggetto di riprese cinematografiche, dal celebre film del 1985 Ladyhawke alla più recente serie TV I Borgia e al musical Verona. Immaginatevi passeggiare per le strade lastricate di questo borgo antico, ammirando i suoi edifici storici e le chiese che raccontano storie di secoli passati. Qui, sulle sponde del fiume Arda, l'atmosfera medievale sembra intatta, mentre dall'altro lato del fiume sorge un quartiere residenziale che aggiunge una nota moderna all'armonia storica. La posizione di Castello Arquato è davvero privilegiata. Si trova a soli 30 km da Piacenza, 42 da Cremona e 45 da Parma, rendendolo un punto di riferimento per gli amanti dell'arte e della cultura. Una delle gemme di Castello Arquato è la Rocca Viscontea, un castello medievale posizionato con orgoglio nel cuore del paese, che regala uno sguardo affascinante sulla valle sottostante. Immagina solo: alti muri di cotto, torri imponenti e un'atmosfera che sembra appena uscita da una fiaba. Costruita tra il 1342 e il 1349, questa rocca ha visto secoli di storia svolgersi tra le sue mura. C'è persino una leggenda che parla di Luchino Visconti, il signore di Milano, che ne ha modellato la struttura e ha fatto sorgere un mastio alto ben 42 metri. Chissà quante storie avranno vissuto quelle pareti. Oggi la Rocca Viscontea non è solo un monumento silenzioso al passato, è anche un luogo visitabile, dove è possibile esplorare i suoi angoli e scoprire il museo di vita medievale, che ti fa sentire come se fossi stato catapultato indietro nel tempo. E sì, puoi salire fino alla cima del mastio, magari immaginando di essere un valoroso cavaliere in difesa del castello. Ma Castello Arquato non è solo storia militare. La collegiata, con la sua imponente facciata e il suo interno riccamente decorato, è un altro gioiello che cattura l'attenzione. Questa chiesa è un punto di riferimento spirituale per la comunità locale e un esempio affascinante di architettura religiosa. L'esperienza di visita, però, non è completa se non si assaggia anche la cucina locale dei Colli Piacentini. Ad esempio, potete provare i salumi piacentini, accompagnati dalla burtleina, o degli anolini in brodo ripieni di formaggio, o dei tortelli dolci di San Giuseppe, magari annaffiati da un buon gutturnio, a seconda della vostra fame e del vostro palato. Quindi, se vi trovate in cerca di un'esperienza autentica e affascinante nel cuore dell'Italia, Castello Arquato è pronto ad accogliervi con le sue strade storiche, le sue architetture suggestive e la sua vibrante eredità culturale. Poco lontano si trova Vigoleno. Questo minuscolo borgo ha solo 7 abitanti, ma non lasciatevi ingannare dalle dimensioni. C'è molto di più di quanto si possa immaginare. Per cominciare, immagina di passeggiare lungo le stradine di questo antico paesino, con il suo castello che si erge fiero sul crinale tra le valli dell'Ongina e dello Stirone. A 350 metri sopra il livello del mare ti offre una vista panoramica mozzafiato che ti farà sentire come il re o la regina di un regno tutto tuo. Il centro di tutto questo splendore è il castello di Vigoleno, un complesso fortificato che ha preservato la sua bellezza medievale intatta. Le mura merlate, il rivellino di accesso e il mastio di pianta quadrangolare ti faranno sentire come se fossi entrato in un racconto di cavalieri e dame.
All'interno ci sono sale museali piene di tesori storici e fotografie che ti faranno fare un tuffo nel passato. E poi c'è la Pieve di San Giorgio, una chiesa romanica del XII secolo che regala uno sguardo agli stili architettonici dell'epoca. Gli affreschi e le sculture, nonché il campanile che svetta con le sue bifore, sono come finestre nel tempo. Ma non è tutto storia e architettura. Vigoleno è ancora vivace con le sue tradizioni. Ad esempio, c'è la questua del Cantamaggio, un'usanza che coinvolge i canterini che portano l'augurio del maggio di casa in casa, ricevendo in cambio uova e doni calati con cavagne appese alle finestre. E non dimentichiamoci del vino. Il Colli Piacentini Vinsanto di Vigoleno è una delizia da assaporare. Inoltre, il borgo fa parte del club I Borghi più belli d'Italia e ha ricevuto il riconoscimento della bandiera arancione dal Touring Club italiano. Insomma, se sei alla ricerca di un luogo pittoresco e pieno di storia, con un tocco di autentica atmosfera italiana, Vigoleno è sicuramente un tesoro da scoprire.